Cane sempre metto col mortaio qui sopra Eccolo, vedi il mortaio Oh no, hai questo mortaio di Okane? Ce n'hai uno a 10 metri, qualcoddio Non so come ho fatto un ammazzato Ragazzo, lontano Non so come si disequipaggia Tieni premuto cerchio o quadrato? Oh, grandioso Comunque io sono Il supporto ragazzi, se volete il mortaio Ditele Se no non era il supporto Ascoltate Ricordatevi che se ti serve il supporto Io sono mortaio Oh no, non ci serve un cazzo il mortaio Oh no, mi devi stare col mortaio Si Vuoi che a me che sei inutile col mortaio? Non è vero Me l'hai fatta attraversare tutta la mappa Oh no, come va questo mortaio? Quante uccisioni hai fatto? Due Un'ora di partita per ammazzare il cristiano Eh, vabbè, vuoi stare a fare i cazzo con i cazzo? Che vuol dire? Noi stiamo a conquistare gli obiettivi Che dici? Se dite gli amiamo un assaltino col mortaio? Guardaio questo mortaio Poi si dice da andare in giro insieme Oh no, siete piazzi col mortaio? Ascoltate, io vado Io vado Porco dio Si ma supporto l'ho C'è anche il mitraglione Che serve Vanno vai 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 Il mitraglione capito Ma se due mannate Eh cazzo io entro Fa un po' del bordello col mortaio Davo una pulita E tutto si è più coperto Cioè da quello supporto Eh vabbè Fosse per te Bulgaro, tutti i rambi Tutti i rambi per il bulgaro E poi dal minuto 90 ne metto E c'è il cavallo Ah l'assalto Intanto funziona Giorno per te No, poi il progetto è quello dietro Andiamo, andiamo Dove è natura? Io c'ho il razzo Raga fermi Raga fermi Caccio il mortaio Raga è il mio momento Dai glielo No, tu non ce fa in cazzo col mortaio Non ti preoccupa C'è il carro Mio Car, voi state danneggiato Voi l'avete danneggiato Cazzo me sta venendo a dosso Cazzo me sta venendo a dosso Ho perso l'obiettivo Oh no, tirami la cassa di munizioni Non ce l'ho Mamma mia Ho capito C'ho il mortaio Raga lo smino col mortaio L'arri dai Loris al posto che portasse dietro il mortaio Se portava dietro la scala di munizioni Ah è vero Loris ha il supporto Che ci fa con il mortaio di guida Niente, more Stiamo perdendo l'obiettivo Raga io piazzo Raga guardate come lo sfondo col mortaio Cazzo me lo martai Alla prossima